Marunnuzza de Lourdes. Marunnuzza de Lourdes, Madre di Gesù, levami pensieri affanni, aiutami tu, del cielo con Dio della passione, e con l'acqua benedetta rammi salvazione, intercedi con le sante liberante, donami luce celestiale, chi ne cante, soscuro per mia e chino di tormento, assorbermi con lo santissimo sacramento, sogno peccatore, ma sempre tuo figlio, runami pace e saggio consiglio, e addinocchione prianna lo tuo viso, zignami lasciata dallo paradiso, e ti ringrazio questa religiosa poesia, ripetendo viva Gesù, Giuseppe e Maria. Padre Pio, ogni anno di settembre all'improvviso si rapì una porta dentro lo celeste paradiso. A Maronna accompagnava un grande religioso, calassava tristezza con lo suo abito prezioso. L'uomo chiancio quando sapeva la sua partenza, il duca ferriava per levare pena e sofferenza, abbeveranno cuore e mente con luce e amore, e lottano contro lo male e lo suo dolore. Da sta terra donne siamo tutti passeggeri, guarì o feriti di peccato e levò tante pene. E priate a Gesù Cristo, dicia, se volete pace e bene. Con lo crocifisso fermo tra le mani, lottavo fino all'ultimo contro male. Scegliuto dallo nostro grande Redentore, sopportavo ferite e segnale la passione. Affamato di Cristo, praticavo santità, tra povertà, confessione, miracolo e carità. Arrivò a mettere in grande spedale a ditta e la sua missione fu per sempre benedetta. Lo messaggio di Padre Pio è speranza celestiale, arrifrisca lo cuore come una ciusciata rale. Basta trasere a San Giovanni opera generosa per sentire tra le carni la sua luce melodiosa. Perdonami. Monologo di Giuseppe Gerbino. Perdonami se un giorno ti accorgerai che tutto ciò che ti ho insegnato forse non ti servirà a niente in questa società. Perdonami se non ho il coraggio di dirti che se i sogni aiutano a vivere, in realtà vivere è tutt'altra cosa. Perdonami se quando ti dico che nella vita potrai fare tutto ciò che vuoi e che dipenderà soltanto da te, forse non sarà così. Perdonami se ti sto insegnando il rispetto per chiunque, quando invece chiunque sicuramente ti ferirà. Perdonami se ti insegno l'amore, quando un giorno sarà proprio l'amore a farti stare male. Perdonami se quando piangi ti dico che non si fa, quando a volte anche per me piangere rappresenta una necessità. Perdonami per ogni no che ti dico, credendo di renderti più forte domani, quando forse sarebbe meglio dirti di sì e renderti felice oggi. Perdonami se ti rimprovero per qualche tua marachella, pretendendo da te un comportamento d'adulto, quando l'unica cosa positiva di noi adulti sarebbe proprio quella di essere bambini più spesso. Perdonami, figlio mio, se non potrò darti tutto ciò che vuoi, con la scusa che non l'ho avuta neanche io. Perdonami se quando ti dico che i soldi non sono niente, poi ti dico che una cosa non è possibile farla solo perché mancano i soldi. Perdonami, figlio mio, se tu riponi tutta la fiducia in me, quando a volte non ce l'ho neanche io in me stesso. Perdonami, figlio mio, se un giorno mi manderai al diavolo per averti insegnato cose che ti hanno solo penalizzato. Perdonami, figlio mio, perdonami se un giorno quello che credevi essere il tuo idolo in realtà era solo un uomo come tanti altri e a volte neanche. Perdonami, figlio mio. Monologo di Giuseppe Gerbino.